Il mio ceviche di tonnetta alla napoletana o insalate di tonnetto ai carciofi, acqua, limone premuto dentro e mettiamo in acqua, il cipollotto, il peperoncino, condisco il tutto con sale e olio e prepari il letto. Eccolo qua, taglio dei bei pezzettoni di tonnetto e posizioniamo sul fondo i nostri pezzettoni di pesce, carciofo, tagliamo sottilissimo, lamelle di carciofo, basilico, prezzemolo, filo d'oro.